La mia vita non è stata quella che forse tu pensi. Ognuno ha i suoi problemi. Sei stata innamorata? Tanto, tanto tempo fa. Tu? Io molte volte, sì. Continuamente. Benvenuti nel futuro. La vita è bella, ma può essere migliore. Perché mai non dovrebbe. Non dovete far altro che volerlo. Pensate finalmente di avere tutto ciò che avete sempre voluto. Io posso salvare noi oggi. Tu puoi salvare il mondo. Steve. Diana. Ora. In cambio, prendo ciò che voglio. Tutti capiranno. Al mondo servi tu. Sai che devi fare. Dalle bugie non nasce niente di buono. E la grandezza non è ciò che pensi. Tutte opere d'arte. Quello è un bidone. Questo è un bidone. Sì, sì, sì. A dire bugie non ciò che torna. Ciò che pensi.